Voglio, voglio essere fissato, voglio, voglio essere spusato, voglio, voglio essere seguito moltamente per poter esistare dentro a un concetto perché Franco Bus existe. Voglio essere fissato, cercatevi dentro, ai che si, in Italia, si è alto, più, sono io, sono io, tanto bus, tanto bus, voglio essere fissato, voglio essere fissato, dai, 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 avvicami, avvicami, non potete lasciar perdere questo, lasciando che vi dite bus, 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 bus. Voglio essere fissato, perché io non miro d'amore, perché sono eterni data, bus, bus, voglio essere fissato, non si, anche se, anche un pochino a me,